Buongiorno a tutti, abbiamo detto che i pazienti affetti dal disturbo comportamentale del sonno REM sono quei pazienti che vivono il sogno, cioè durante il sogno parlano, si muovono, si agitano, vanno agli incubi. Normalmente questo non avviene perché durante il sogno c'è un'atonia muscolare, cioè nella fase REM del sonno c'è un'atonia muscolare. Cosa ci interessa sapere? Ci interessa sapere che il bruxismo del sonno, che è un disturbo del movimento correlato al sonno, avviene nella fase non REM del sonno, cioè quando non c'è l'atonia muscolare. Se una persona invece ha il bruxismo del sonno nella fase REM del sonno, probabilmente ha un disturbo comportamentale del sonno REM, quindi il bruxismo del sonno potrebbe essere diagnostico. Se vuoi saperne di più, compra i miei libri, segui i miei filmati oppure vieni a trovarli.